quando ero bambina mi piaceva contare le foglie degli alberi ci sfidavamo io e i miei fratelli ad indovinare quante fossero osservando ogni pianta passando ore ed ore ad ispezionare ogni angolo di quello spazio immenso che ci si apriva davanti agli occhi ci sentivamo liberi dentro questa pianura liberi da ogni orizzonte infiniti i nostri giochi innocenti sono stati quelli che hanno sorretto le nostre lacrime una volta adulti ma perché sei diventata grande mi chiese una volta una bambina non lo so le dissi non lo so ogni giorno pretendiamo di comportarci seriamente quando alla fine succede solo che non ci godiamo lo spettacolo dopo aver parlato con quella bambina ho deciso di ricominciare ho ricominciato a contare le foglie degli alberi a immaginare dove andassero volare gli uccelli a cercare di tradurre gli sguardi dei gatti a perdermi nella mia pianura senza pensare niente ho ricominciato a ridere da sola a godermi il viaggio invece di pensare solo alla meta non importa più dove mi porterà la vita voglio solo continuare a ridere sì continuare a ridere ecco ora lo so è per questo che sono diventata grande grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti